Musica Cari amici di Telemolise, benvenuti ad una nuova puntata di Viaggio in Molise. Oggi siamo a Gambatesa per seguire la 27esima edizione del Festival della Canzone Dialettale Molisana. Se volete conoscere da vicino tutti i protagonisti, seguiteci. Musica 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 Non si è pronta la lavapanna e te ne tocca strevolare Invece mi lamentava della fortuna che teneva Poteva passare il tempo con amici e i parenti Invece per si torna stendendo solo qua Non c'è più guai di inosso ma quando viene a fare tre tassi Rimane un coppe da poltrona e teneva solo un problema C'anzi che fa e pensando a me la stracca vado e persa i contatti Monta più il cervello e distrusce la battaglia e te vado lungo la fe e te vado tra i tre E male con un giornale ma comunque teneva male Non ci lamentamo sempre e non siamo mai contenti Stavamo meglio quando stavamo messe peggio perché stavamo insieme a ridere e scherzare E pensando a me la stracca ma mi è persa i contatti Monta più il cervello e distrusce la battaglia e te vado lungo la fe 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 e te vado Megane un giornale ma comunque teneva male Alberto Di Lecce, delle Cantine Riunite, un gruppo che insieme da dieci anni raccontiamo un po' la vostra storia è una band la nostra nata così per gioco è nata nel 2006 con un po' di amici abbiamo deciso di fare musica e di farlo con un obiettivo quello di fare della musica molto bella, simpatica, allegra e di trasmetterla poi al pubblico che ci viene da ascoltare il nostro è un genere molto particolare noi lo definiamo il nostro genere, Cantine Riunite abbiamo mixato musica irlandese dub, pop, folk, rock, popolare e le abbiamo messe insieme da lì è venuto fuori il nostro stile gli strumenti che abbiamo sono Vedelt in Whistle e la zampogna messa insieme, la concertina fisarmonica chitarra acustica, basso, elettrico e batteria però proprio l'unione spesso della zampogna con il Tinguistro la concertina, la fisarmonica creano delle sonorità molto particolari anche il reggo siamo riusciti a fare con queste sonorità questa è la nostra caratteristica stasera sul palco del Festival della Canzone Dialettale Molisana Sì, questo è un invito che abbiamo accettato ben volentieri perché questo è un festival molto molto importante io personalmente ricordo che venivo qui da piccolo con mio zio con una band di ricesi, insomma ero proprio piccolo è un festival molto importante e quando ci hanno chiesto di essere ospiti e di esibirci prima della premiazione finale l'abbiamo accettato subito parlando anche con gli altri componenti della band perché questa è una piazza molto importante qui vengono persone che suonano ed è giusto, insomma, confrontarsi e comunque conoscere queste belle realtà insomma, questa è una realtà molto molto importante a Gambatesa Stasera che brano porterete sul palco? Beh, stasera presenteremo noi siamo una band che ha fatto moltissimi inediti stasera porteremo in particolare tre nuovi brani che non fanno parte del secondo e del primo cd tre brani e tra questi uno in particolare ci siamo in particolare su questa storia del Molise se esiste o non esiste beh, noi l'abbiamo fatto questo brano e quindi chi vuole può venirlo ad ascoltare che farà parte del terzo nostro cd sarà un brano particolare il Molise esiste perché realmente esiste proprio su Stadia Trib, su queste storie che hanno detto beh, ci siamo concentrati un attimo e abbiamo tirato fuori questo brano insieme agli altri cantinieri che sono Gian Vitali Annone Fisarmonica e Tinuisto Marco Delia alla batteria Peppe Scasserra al basso Nicola Corvino alla chitarra e Michele Iezza Testi è la nostra voce il nostro frontman più suona le percussioni e Alberto Di Lecce alla zampogna e alla piva insomma da non perdere questo brano è molto particolare alle varie riflessioni di personaggi famosi politici famosi ci hanno messo in dubbio la nostra esistenza così, un po' incazzati una sera abbiamo fatto questo brano che è un inedito e ve lo dedichiamo è una regione senza tempo senza fine senti noi che la viviamo siamo le cantine il Molise è quel che amiamo nel Molise resteremo fino a quando noi l'avremo non lo cambieremo molto in là di piumi valli senza più confini questo è il nostro posto non vogliamo più buffini gente vera che lavora anche signorata Molise ha il tosto è una vera corazzata dodici colori dodici per ogni mese da lontano vedi anche il mare Perisce, perisce, il Molise esiste, combatte e resiste. E perché capisce, stupisce, perisce, il Molise esiste, combatte e resiste. Solo per il meteo noi veniamo ricordati E solo se l'inverno tanta neve ci ha portato È una regione senza tempo, senza fine Senti noi che la viviamo, siamo le cantine Motila di fiumi, bambini senza più contini Questo è il nostro posto, non vogliamo più confini C'è te vera che lavora anche signorata E Molise nel costo è una vera corazzata Popolo romano che tutto ha conquistato Ai piedi dei sanniti, ma tutto si è fermato Sconfitto dall'orgoglio e dalle nostre braccia Anche se di questa della storia non c'è taccia Stupisce, gioisce, perisce Il Molise esiste, combatte e resiste E perché capisce, stupisce, perisce Il Molise esiste, combatte e resiste Stupisce, gioisce, perisce Il Molise esiste, combatte e resiste E perché capisce, stupisce, perisce Il Molise esiste, combatte e resiste A presto A presto A presto A presto A presto A presto